Sei sedie, non cibo, sei testa quello del cibo. Se volete la porto io. Se sei arrivato fino a qui e ti hai dimostrato di avere qualche x-factor-tribilato di... Ah, la x-factor-ability? Ma per andare avanti, dovrei tirare fuori ancora più talento e passione. Sei pronto? No. Oh baby, look what you're starting. La velocità mi ha fatto dimenticare il test. You're the rock company, now dear. Muovere. Vabbè, faccio la legge che faccio la legge. Raga, questa cosa è bestiala. La bella lava il fosso. Cosa c'è scordata? Lusselline della commare, Lusselline della commare. La bella lava il fosso. La vergogna. Far boviate le spinasse. No, c'era quella parte. E' volato sulla spalla. Sulle spalle. La vicola. La, la... Quella che ti avevo detto prima. Dai, quella che ti devo imparare a te. Vabbè, ammela. La vicola, la vicola, la vicola. No! Caciuto? Sì. Dai. Sì. Sì.